Sono il primo Abruzzo e il terramano di nascita e il cuore e il menevante. Quando qualcuno gli dica la mano, il cuore gli dica tutto quanto. In gru frastire e in gru paesane non faccio lo squarchione, né lo grande. Non so di cerimoni né ufane, ma come me la sente gliela canta. Una passione, tinge, è grossa sì, da che ne vè non lo sace spiegare come, e l'amore questo paese a me. Io non lo sace, ma non so chi un uomo. Sono puggine che non so po' scocchi, lontana dalla torre dell'Udon. Grazie.